Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Come avrete detto dal titolo Hagi game ma con tante sorprese Guardate che lo scorso video vi è molto piaciuto Mi raccomando ragazzi superiamo i 150 mi piace Che vi aspetta qualcosa veramente speciale E delle scene che dove pesco io non si vedono proprio tutti i giorni Dunque mi raccomando ragazzi lasciate like, condividete i video, iscrivetevi al canale se non siete ancora iscritti Dunque non fate quelli dal braccino corto E direi che ho detto tutto e via con il video Grazie a tutti Oggi no, oggi portafortuna Oggi sono il santino, oggi sono il santino Portafortuna Anche prima quando ero io di fianco mangiavano che era O forse ho visto una cazzata qua sotto Se me l'ho visto un riflessino Eh la prima volta non si scorda mai Ma perché la canna è piegata? Non capisco cosa sarà mai Ma cos'è questa una canna è piegata? Ah ma è un pesce, cavolo Era così che tiravano i pesci Se lo ricordava Oh ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho Grande, grande Ho, ce l'ho, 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 raga Sugarello Stavo pescando così intanto per provare Ma l'ho preso intanto Ho un bel sugarellino qua Sogniamo Ah no, tracina Sembrava quasi sugarello Tirava Eccola là E va Altra tracina Questa Fa un po' più di resistenza forse E' un po' più carino Ciao ciao Luca Quintavale Era qua Due ore che avevo questo robot Guarda non ha neanche l'amo La teneva solo dura Non la mollava più Amici? No il Leggi Andavo con mio amico L'imbarcadero Mi fermavi dentro con il tuo palo Che è la mia caglia d'orso Oh ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho Bellissimo Mormorone Mormorone a micro jig Dai davvero Si qua sotto Cosa è? A micro jig Guarda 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 i cefali che gli provano a dare C'è il guadino? No non provano dare Vai in riva Porta la riva Se non vuoi arcarla Porta la riva Eh perché non mi fido Ho paura di slamarla Eh adesso Eh non viene Vado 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 Un micro jig Sotto il fontile Mormorone Mormorone Tensione Tensione Vado a vedere Eh si 4 litri Mormorone Come fa la foto? Basta io ho trovato la tecnica Vuoi vedere? Vuoi vedere adesso Ne tiro fuori un'altra Ah è un tiro fuori un'altra C'è un filo da pesca Il capello Sarebbe un 006 di filo Mi ha portato via la canna Adesso vi dimostro che la classe non è acqua Adesso sono entrati in attività Ho preso la prima C'è anche i miei li hanno mangiato Chiodetta L'ultima luce del giorno Che stecca che mattiracca è là Preso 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 Sugherello Sugherello No ma mettiamo il metà giro Opla Ho detto che la classe non è acqua Ma no Guarda che te butta in acqua Sugherello Si rocco Metal jig Davvero? Ma la che parte c'è Dio Ma la maestra E' andato più alto E' andato più alto E' non l'hanno più vinto Era a pochi metri da dove si è buttato 10 metri su là Su una buca Ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho ancora Ancora Suro, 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 bello Areo Te lo dite che vuoi fare il secchio A me il metal jig Questo mi metto il jig Oppa Leee Ti volo? Io non altro Altro sugherello Sempre su Metal jig Seica Li facciamo secchi Li facciamo secchi No Daniele fa solo l'uso Ha fatto un sacco di altre pesche Nella vita Ha preso Ce l'ho, ce l'ho Mi sa che questa è una mormora O è un big fish Tu vai dentro C'è gira Si, no Oh È caduto È caduto L'ha preso E allora il sugherello Però tira Cioè Tiene la canna piegata Il sugherello Potrebbe essere anche un cagnolo Porca troia No, è un sugherello Mi sa Ma mormora No, no Ah, si Porca troia Si è eslamata No, no C'è qualcosa dietro Infatti L'avevo visto anch'io Cosa si C'era un sera dietro Guarda qua Guarda qua Gli cefali che scappano No, no C'era un sera dietro L'ho visto anch'io Eh Si è eslamata Però ti ho detto che era una mormora Ti ho detto che era una mormora Ho visto anch'io eh Si, si Hai visto il riflesso Madonna Ma ancora prima che tu dici Si, no, no Ho visto la scodata Ho visto la scodata Ho detto che è strano Non so se era un cefalo Che seguiva la mormora Prima seguivano Ma non erano così attaccati Allora Sai come ho preso un cefalo Io la tre settimana Ho preso la mormora L'ho inguadinata Il cefalo seguendo la Si è inguadinato anche lui Allora Intanto ti ho detto Che facevo un'altra mormora Non è venuta su Perché si è eslamata Però l'ho presa Con il metal jig E l'ho fatta Tu devi fidarti di me Ho lanciato Chiuso il mulinello Guarda Sembrava Cioè Ho fatto il giro di mulinello Così C'era l'attaccata Questa volta che mi si attacca a su Poglia che sono Si si vecchio Foto Che pacca Ti ho detto che mi hai dato una pacca Dov'è la videocamera? Eh va davanti Guarda ti sto filmando Guarda ti sto filmando Di poi di poi Sassai I Per E' un po' di più. Attraverò